I canali ti detescono, ti? Sei burdo, no? Ma è bello, Giorgizia è merdo, via i buchini Giorgizia è merdo Cianaccialalla Giorgizia è una grossa e grossa Fedro Ma questo è il secondo, la seconda e la seconda Eccoci, è un po' la mascotte di questo piatto Ma la spostava La spostava La spostava La spostava La spostava La spostava Andiamo a giù Ma qua siamo sempre là Siamo sempre là La fritta Sono da stupare Se no frittore Cioè Sopravaggendo Però Stanno proprio un meccano Che ho preso Ma amare Saverio Saverio Mi sono andata Saverio Il libro Più d'occasione O bocchino Il fatica Il bocchino De Colmar Ciao Ciao Io sono Claudia È finito il concorso È finito il concorso di pesto Non hai vinto Hai mangiato? Sennò chi ti mantiene? Hai mangiato? Sì, ho mangiato E voi siete rubati il mio colazione Voi no E voi no Sì, ho mangiato Sì, ho mangiato oglione Grazie Prendete il luogo in posizione No, non ci sono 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 E' un po' più Ma non ci sono Che sta succedendo E' un po' più E' un po' più Vai, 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 vai! Vai, vai. Oliva, ci si pò vedi, gai! Lotta Gordon, ono guarda. Vai, sono andato a mezzetti, c'è? Che è bell'a cosa, oh, oh. Vado, vado, vado. Oh, carina, vado, vado. Oh. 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 Oh, come il nostro affogante? Non è che? Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è io. Ma non è che se tratta? Non è che se tratta. Non c'è, non c'è. Da vecchia. Mi chiamano? Sì, mi chiamano. Mi chiamano? Questa è una fitta. Fitta! Mi chiamano? Mi chiamano. Non è un altro. No, no, no. Sì, sono giocato il cosiddetto. Sì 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 Sì